dai facciamo cambio 3 4 5 5 8 9 10 10 10 10 10 11 12 13 13 14 15 15 16 16 16 16 16 17 17 18 18 18 19 19 20 20 20 20 20 21 21 22 22 21 21 23 23 24 25 25 22 22 22 23 22 24 25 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 26 28 Allora Non lo sbagliamo male No, che classico Non lo sbagliamo male Che classico Eh, ho visto E ti scavaggio Junior Senior Senior Lo so Troppo bordo Dai Vedi a tre Guarda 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 Trova Stare Guarda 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 Porta Guarda Vor Guarda grazie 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 signori e signori qua c'è tanta di più la classe che non basta una scuola grazie grazie scusa bravo bravo vai un bel mondo che fosse un'imitata ha un'imitata vai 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 Voi! Oltre. Voi! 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 Voi. Voi! Voi! Voi. Voi! Voi. Voi. per il cuoio, sti sopra guarda, sono i 18 aereo lo metto spesso in tutta la testa di Natale grazie a me guarda, è forte e non la prende vai bene, bene la prende, se non la prende se non si tracca, se non le prende le mani se non tocca bene la cioio prenda parola sei già appassato ma che basta giù ma che brazzo cala cala non è passato devo fare peddler peddler si tutto è qua fuori tutto è qua fuori non è che ho punto ma che ho punto alla vedi alla miglia 2 un positions 0 1 3 3 3 3 3 4 Sì, sì. All the best. dai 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 guardiamo quasi alla parte vai metti il primo cazzo non ando e e e e e e vedi le vedi ieri non non sta buon non buona va aspetta ma non Qua si fa quello che dico io ? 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 Sono qua, sono qua, sono qua, sono qua, faccio la torrezza, vai, ti dà però, smash, e allora? No, no, bravo. raccoglie le pale ho detto noi andiamo